le lascio, consapevole di aver fatto, pur tra mille limiti, come vi dicevo, il mio dovere fino in fondo. Ringrazio per questo, perché me lo hanno permesso il popolo siciliano e, come dire, vi auguro, sinceramente, lo auguro a tutti voi 90, di poter continuare a servire e a servire meglio la Sicilia. Lascio tutte le cariche politiche senza rimpianti, abbiamo fatto tanto, molte riforme, lascio all'apice perché la presidenza della regione siciliana è l'apice di una carriera, lascio con serenità e vi auguro a tutti di poter continuare a servire al meglio la Sicilia. Sono state queste le parole del presidente della regione siciliana Lombardo in aula all'Ars. Mi auguro che ci sia una nuova fase legislativa di uomini liberi che sappiano ovviare alla piaga dell'ascarismo e al trasformismo che ha caratterizzato la classe dirigente, una classe politica libera e forte che realizzi l'autonomia. Mi auguro che questi 4 anni e mezzo di esperienza autonomista, la più lunga della storia della Sicilia, possano continuare, possano come dire, riprendere con nuovo ritmo, con grande forza, con un presidente che non abbia vincoli, che non abbia limitazioni, perché l'autonomia è attaccata duramente, perché la vera autonomia deve ancora nascere, perché la vera autonomia si potrà realizzare se uomini liberi e soprattutto formazioni politiche che non siano i partiti nazionali, perché i partiti nazionali, come dire, sono ontologicamente incompatibili con l'autonomia, possano, grazie all'intelligente scelta degli elettori siciliani, affermarsi, perché c'è bisogno di grande forza, per confrontarsi con uno Stato nazionale che ci costringe allo sciopero della fame per aprire un aeroporto la cui pista è stata inaugurata a Comiso 12 anni fa. Ci fa vedere come il miraggio, il ponte sullo stretto, e ancora, credo che non capiti neppure in Congo, ci vogliono 4 ore e mezza per recarsi da Palermo a Catania in ferrovia. Un'autonomia che sappia applicare il rigore, che non viva la pubblica amministrazione come un ammortizzatore sociale, che liberi risorse per lo sviluppo. E per far questo ci vuole un confronto duro con lo Stato, in maniera tale che se lo Stato riprende lo spirito dell'alleanza pattizia che sta alla base dello Statuto, molti dei cui articoli ovviamente sono stati calpestati dal 24 Alta Corte, e abbiamo il commissario lo abbiamo già da tempo dello Stato, per non parlare del 36, del 37 e del 38. O si reimposta un rapporto pattizio oppure si traggano le conclusioni, piuttosto che farci insultare giorno per giorno, nonostante si dà la vita per governare tra mille difficoltà, tra mille improperi, si separino le nostre strade.